Musica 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 Ehi, fai da freddo. Freddo e freddo. Allora, come si è andata a freddo in moto? Ehi, per filmare. Ah no, eh. Andava nisso. Allora, come si è andata. Ehi, buco. Ehi, buco. Ehi, puoi te lì a freddo. Puoi te lì a freddo. Ehi, buco. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.